una volta, tanto, tanto tempo fa, una guerra. Ma non era la solita guerra. Durava dal tempo dei tempi. E nessuno si ricordava quando era incominciata. E nessuno sapeva il perché. Combattevano uno contro l'altro. Nessuno aveva mai sentito la parola pace. Il suo significato si era perduto sui campi di battaglia e i due eserciti continuavano ad affrontarsi senza tregua, anno dopo anno, mese dopo mese, giorno dopo giorno. Salva la vita, soldato! Ringrazia il mio regale erede che sta per nascere! Quanto dovrò ancora aspettare, mio figlio? Ebbene? Ormai è questione di momenti, Vostra Maestà. Sarebbe stata una mancanza di rispetto nascere prima che voi arrivaste. Come sono i presagi? Voglio il responso degli indovini. Eccoli! Che cosa predicono le pietre? Ecco. Adesso, ecco. Presto, sbrigati. Sì, ecco. Allora? Ecco. Ah. Oh, parlate! Tieni. Cosa dicono? Maschio, maestà. Eh? Il terzo figlio sarà maschio. Le pietre non mentono mai. Ma guai a voi se non sarà così. In tal caso... Oh,
Pagano. La verità non ha prezzo, sire. Ora vediamo le fiamme. Bene, che cosa predicono? Parla o ti faccio... No, sire, è muto, non vi ricordate? Il fuoco gli ha mangiato la lingua. Però la fiamma aveva i barbagli dei colori maschili. Non v'è dubbio, volete rivederla? No, no. Dove sono le serpi sacre? Pagalo. Voglio le mie figlie. Voglio qua le mie figlie. Tu almeno non protesterai, spero. Ma come? Così poco? Un po' di più? No. Vieni. Sì, rischioso, se ci va male, sa? Figliuole, obbedite sempre al volere degli dèi e degli uomini. No, no, non c'è da aver paura. Su, figliuole, guardate. Guardate il prodigio. Il responso delle serpi è chiaro, sire. Finalmente avrete un erede degno di voi e del vostro nome. Sentito, Caterina? E tu, Carolina? Il mio sospirato erede viene al mondo! Egli sarà vostro signore e padrone. E voi dovrete umilmente inchinarvi a lui. Colui che un giorno avrà il vanto di vincere questa guerra è in procinto di venire al mondo. E voi due avrete un fratello. Una sorella. Chi ha parlato? Allora, chi ha parlato? Io, sire. Non la vedo bene, fammi luce. La strega bianca. Io non posso ingannarvi, maestà. Non posso ingannarvi, perché vano sarebbe ogni inganno. Ascoltate. Ascoltate. È una bambina, maestà. E voi dovrete amarla e allevarla come le altre. Tu, strega bianca. Vado ad affogarti nel fiume in cui sei nata. Sparisci nella foresta, dove la bufera coi suoi simili ti dà la voce. O butta la tua perfida persona giù da un ripido monte e finisci in quella voragine che ha germinato le tue odiose calunnie. Prima che... Sire. Eccolo qui, il mio erede al trono. Con i suoi strilli ha decretato la tua condanna. È una femmina. Questa è opera tua. Sei tu che mi hai gettato il malocchio. Generale, agli ordini, maestà. Arrestatela! Arrestatela! Mi fa pena un re che non sa accettare la verità. Ma più pena mi fanno i suoi sudditi. A morte! Uccidetela! Obbedite all'ordine! Uccidetela! Spranghi alle porte! Non fatevela scappare!
vergogna. In tanti contro uno. Filate! Fate piano, maestà. Come si sente? Ho paura che sia alla fine ormai. E lei lo sa? No, maestà, non sa nulla. Guarirai, mia adorata. E prestissimo anche. Il mio bimbo è robusto e bello, come lo volevi. Non dir nulla, lo sforzo ti stanca. Dimmi a chi somiglia, ti prego. Io non ho più molto tempo. Da te lui ha preso la bellezza e la forza da me. È l'erede che ho sempre sognato. Dunque la tua sposa ti ha fatto felice. No! Oh, no! Sopravviverà a sua madre! Gli occhietti vispia, guarda com'è carina. Sì, è carina, ma io ero bella. Più bella di lei, non è vero? Nessuno è bella come te. No, padre, non portatela via! Padre, per pietà! La mia spada, ecco la mia. Vai! Quell'infelice è la grotta della Rosa d'Oro. I buoni dei la proteggono. Demoni malvagi, dopo la madre, prendetevi la figlia. Essa non è nata per volere degli dèi. È creatura del diavolo! E per questo la sacrifico alla bestia sacra che vive in questa grotta! Ma se voi questo sacrificio intendeste rifiutarlo, datemi dall'alto un segno
Adesso o mai più! Dei vogliono che tu viva, io invoco l'oblio sul mio gesto orrendo. Ed ora in avanti nessuno nel mio regno nominerà più la grotta della rosa d'oro, né la bestia sacra che vi abita. E tu avrai un nome, e il nome con cui ti chiamerò... Fantaghirò! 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 Ma dove sarà andata a nascondersi? Fantaghirò! Caterina? Carolina? Dov'è vostra sorella? Non so, con noi non c'è. Per nostra fortuna. Non parlare così, non è bello, è la tua sorellina. Io non ne parlo mica male, dico solamente che se non gioca con noi io preferisco. Lei non ha grazia, non ha belle maniere. Avrà anche qualità, Fantaghirò. Che qualità? Guarda come ha ridotto le sue bambole. Tutte ammaccate, piene di strappi. Le ha squattate come polli. Sì, a questa le ha anche aperto la pancia, ma era per vedere cosa aveva dentro. E cosa gliene importa di vedere cosa hanno dentro le bambole? Loro è di fuori che sono belle. Senti, io il vestitino alla tua gliel'ho fatto. Eccolo qua, ma è l'ultimo. Io ormai sono grande. Le mie bambole come faranno senza di te? Proprio adesso che sei diventata così brava. Guarda come sono eleganti. Chi è là? Cosa fate? State fermi! Cos'era quel colpo? È la guerra, ragazze. Non ne avete sentito parlare? Tu hai fatto il guaio, non la guerra. Così hai una buona ragione per parlare male di me. Ma che cosa nascondi? Fa un po' vedere. Non nascondo nulla, guarda. Guarda. E non provate a prendermi, perché tanto non ci riuscite. Questo lo vedrai. È inutile che scappi. Fantaghirò. Ferma! Aspetta! Fermati! Teresa, cos'è questo arnese? Uno strumento musicale. Mi insegni a suonarlo? Se mi lasci, ti insegno subito. Si suona con le pietre, mi ammazza le bambole assassate. Visto? Fantaghirò, Fantaghirò, anche oggi che tuo padre è tornato dalla guerra. Chi te l'ha data? Nessuno, l'ho costruita da sola. Hai fatto tu questa fionda? Non ci vuole poi molto. Potete anche tenervela. Io posso sempre farmene un'altra. Ti sembra il modo di parlare a tuo padre? E a voi sembra il modo, padre, di parlare alle vostre figlie? Così avete fatto piangere Carolina. Fantaghirò, non dire più una parola o... Sì, lo so. Zac! Domanda scusa. Avanti. Giù, in ginocchio, e implora il mio perdono. Allora, cos'è? Hai perso la lingua? Su, parla, ragazzina. Parla! Non posso, me l'avete proibito. Sia portata giù al pozzo. No, al pozzo no! Tanto a me non mi importa, non mi importa e non mi importa niente. Non ho paura io. Non ho paura. Io non ho paura. Sbrigatevi.
Non c'è bisogno che mi teniate. Io non ho paura, nessunissima paura. Forza, calatemi giù. Non ho paura. Non ho paura. No, non devo aver paura. Non posso aver paura. Non voglio aver paura. Topolino, salve! Scoprano. Ma non era meglio se ci andavamo domani di giorno? Sì, per farci prendere. Ciao, Cucinella. Fantaghirò, sono io, Carolina. Ci sono anch'io! Caterina, ti abbiamo portato da mangiare! Zitte, che svegliate i miei amici topolini! I topi, i topi! E smettila! I topi stanno laggiù, in fondo alla cisterna! Dammi il pacchetto! Aspetta! Prometti di non fare più del male alle mie bambole, Fantaghirò! È sleale! Approfitti del fatto che è affamata! Sì, però un'occasione così potrebbe non ricapitare! Hai fame, Fantaghirò? Ma non è roba per i tuoi topi, eh? Obbedire a nostro padre e a non fare mai più arrabbiare le tue sorelle. E voi due dovete smetterla di fare i tuoi giochi noiosi. E nostro padre deve smetterla di fare la voce grossa. Cosa crede? Di fare la guerra anche quando è a casa con noi? Il nemico è schierato sulla collina blu, sì.
Ci aspetta una grande battaglia. Una grande vittoria ci aspetta, generale. Pace! Chi ha gridato la parola esecranda? La pace verrà solo con la vittoria. Mai lascerò che il mio popolo diventi un branco di schiavi. Sire, volete quell'impudente inceppi? No. Invece, fate uscire dal pozzo mia figlia, ma prima fatele promettere obbedienza. Sarà fatto, sire. Per il nostro reame, vittoria! Prometti di non maltrattare più le bambole delle tue sorelle? Prometto! Prometti di non parlare se prima non sei interrogata? Prometto! Prometti di ubbidire a tuo padre in quanto re, in quanto padre, in quanto uomo? Prometto! Prometti di ubbidire alle tue sorelle maggiori, alla nutrice e al signor ciambellano? Prometto! Prometti di tenere sia in pubblico che in privato un comportamento composto e modesto, di non camminare in fretta, non correre e non saltare ostacoli? Prometto! Prometti di non fare giochi. Della donna che è il tacere e in più imparare l'arte dell'umiltà e della verecondia. Prometto! E soprattutto prometti di rinunciare ad imparare a leggere e a scrivere? È impossibile! A leggere e scrivere non rinuncio. Anche perché è tardi ormai. Ho già bella imparato da un pezzo. E allora disimpara? Ma Carolina, se sai una cosa, come la disimpari? Poi non capisco perché una donna non debba saper leggere e scrivere. Perché è uno sbaglio. Guai se ti metti in gara con gli uomini che conosci. Io non ho la minima intenzione di conoscere degli uomini. Fantaghiro, sta attento a come parli. Nostro padre è tornato, vuoi finire di nuovo là sotto? A me basta trovare un altro libro, questo l'ho finito. E ti prometto molto volentieri di non rileggerlo. È una stupida, sdolcinata storia d'amore. Non è per i miei gusti. A me piacciono le storie di guerre, di battaglie, di cavalieri arditi e intrepidi. Non i languori e i baci degli amanti che si giurano eterna fedeltà. Ha! Ma davvero il tuo libro parla di queste cose? Oh, magari avessi imparato a leggere anch'io. Cosa fai? Non piangere. Via quelle lacrime, Carolina. Gli dai troppa soddisfazione. Lui non aspetta altro. Le vostre figlie, maestà. Su, in piedi, figliuole. Francina. Carolina, non hai ancora imparato che non puoi parlare finché non hai avuto il permesso del re? Non ha parlato di sua iniziativa, padre. L'ho provocata io. Ah, davvero? E cosa avevi da dirle di così interessante? Le dicevo che non aveva alcun motivo di piangere. È troppo sensibile. Cosa che proprio non si può dire di te. Tu quanto a sensibilità sei... Caterina. Vuoi gentilmente rinfrescare la memoria di tua sorella in merito ai doveri delle donne? Certo, padre. Qualunque donna è inferiore all'uomo per natura, mentalmente e fisicamente. Sì? Frottole. Continua.
È quindi suo stretto dovere accettare di buon grado questa inferiorità e sottomettersi all'uomo umilmente, dimostrandosi a lui grata perché... Frottole! Come osi interrompere tua sorella? Perché stava dicendo una cosa non vera. Io l'ho letto. Cosa? E posso... Tu hai letto? Chi ti ha dato il permesso di leggere? Fa la donna e non ti impicciare d'altro. Ehi, ehi, ferma! Aspetta! Dove vai? Vado nel pozzo, prima che mi ci mandiate voi. Sto meglio coi topi io. Cosa credi? Che dopo mesi di battaglie cruente sia un piacere ascoltare al mio ritorno mille e mille lamentele sul tuo conto? Sono fatta così, padre. Ebbene, cambierai. Ho trovato la persona che saprà cambiarti. Io sono troppo vecchio per mantenere il comando della guerra. E così, fin d'ora, lo affido al nostro valoroso generale, ma non per molto. Ho ricevuto una proposta di matrimonio per voi tre, figliuole, dai principi di Assabel, tre giovani e prodi fratelli. Con questi matrimoni le truppe di Assabel si uniranno alle nostre e il comando supremo passerà dalle mani del generale a quelle dei vostri giovani mariti. Fra pochi giorni gli aspiranti verranno a conoscervi, ma nel frattempo vi mandano i preziosi doni che vedrete. Un principe che offre un gioiello di tal pregio per il fidanzamento garantisce il benessere e la serenità al nostro amato regno. Padre, vi obbedisco di tutto cuore. Carolina? Oh, che meraviglia! La pietra ha il colore dei miei occhi. Sei così generoso prima ancora di vedermi. Di quali doni mi colmerà vedendomi così bella? Fantaghiro, è un anello da mettere al dito. Vi deluderò di nuovo. E me ne dispiace moltissimo. Mettilo al dito. Obbedisci! Nessuno può comprarmi o vendermi. Fuori dal mio cospetto! Neppure la tua ombra voglio vedere finché i tre principi non entreranno in questa reggia. E se quel giorno non ti mostrerai sottomessa, io giuro che ti ripudierò come figlia. Sia ciò che volete voi. Arrabbiare, è la figlia del re. Avrai un altro cavallo. Giornata, Tonino. Tu immagini che vuol dire avere il comando di un esercito? Sì, signore, più lavoro. No, più potere, sciocco. E più ricchezza. Ma il giorno che le principesse si sposeranno? Quando? Non si sposeranno mai.
I tre principi di Assabel sono legatissimi fra loro. E o si ammogliano tutti o nessuno. E sai cosa significa? Cosa? Che grazie a Fantaghiro io rimarrò capo supremo dell'esercito vita natural durante. O finché finisce la guerra, generale. Ma non finirà la guerra. Sei un cavallo di mio padre e per questo ce l'hai con me. Sta tranquillo, non voglio vendicarmi. Ma in qualche modo mi devo sfogare. Ahi! Chi ha parlato? Ahi, che cosa mi combini? Perché te la prendi con me? Ma dove sei? Dove ti nascondi? Non mi nascondo affatto, sono alle tue spalle. E oltretutto so difendermi bene. Visto? Oh, su, quante storie. Tu devi appartenere a mio padre, Albero. Per un colpo che ti ho dato, mi scaraventi sulla testa un intero raccolto. Potevi uccidermi, sai. Non ce l'avevo con te. Volevo solo sfogare la collera che ho dentro. Calma, ragazza mia, calma. La collera fa male, sì. Calma, calma. Ecco, così non faccio del male a nessuno. La vuoi smettere? Oh, io... Per un pelo, quella pietra non mi è piombata in testa. Scusami, pesce. Nemmeno con te ce l'avevo. Non te ne tiro più, giuro. Che vuol dire? Che le pietre ora le tiri a qualcun altro? No, no. Non tiro più pietra a nessuno. E questa ora dove la butto? Eh no, se non mi butti mi fai un favore. Piuttosto, cerca di depormi molto gentilmente, esattamente dove mi hai trovata. Per terra, chiaro? Volentieri, ti poso subito. No, non era questo il posto dove ero prima. Oh. Stai meglio così? Beh, ci siamo quasi. Ancora un pizzico più a destra sarebbe meglio. Mi avevi trovato all'ombra. Ah, sì? Se non sbaglio, qui ho il sole negli occhi. Addio. E poi dovresti... Ma dove vai? Cosa fai? Non piantarmi naso. Ti prego, non mangiarmi. Ma sono tutte vive qui le cose. Perché ti stupisci, presuntuosa? Ti ritieni l'unico essere vivente del mondo intero? Tutto è vivo intorno a noi. Gli animali, le piante, le pietre, le acque dei fiumi e dei laghi, l'aria. E tu devi imparare il loro linguaggio se vuoi rispettarli e vivere in armonia con loro. Essi il nostro linguaggio lo conoscono bene, ma non lo adoperano se non in casi eccezionali. E non lo adoperano perché a loro non piace. A loro non piacciono gli uomini. E hanno ragione. Noi sappiamo solo essere violenti, anche i migliori di noi. Violento è stato tuo padre con te e tu sei stata violenta con quest'albero, con le pietre, coi pesci del lago. Se proprio vuoi prendertela con qualcuno, prendi di petto i tuoi simili. Ma chi siete? Come sapete di mio padre? La gente parla. Sicché vi hanno parlato di me? Che vi hanno detto? Che sei disobbediente, impulsiva, scatenata, che ti prendi gioco di tutti e specialmente
di chi ti vuol guidare e che corri, salti, leggi addirittura. Il che è troppo per una donna, perché tu lo sai, vero? Eh sì, sfortunatamente. Perché sfortunatamente? Perché oggi le regole di vita che alle donne vengono imposte. Tenere la bocca chiusa, apparire stupide, cucinare, ricamare, servire gli uomini. Chi ti ha detto che le donne fanno solo questo? Ma che altro fanno? Sta zitta adesso. Guardiamo il tramonto. È una cosa meravigliosa e rara. Avviene soltanto una volta al giorno. Strofina, Strofina! Ah, generale. Gravi notizie, maestà. Riguardano Fantaghiro? No. Ma un messaggero è giunto adesso dal campo, sire. Forse è finita la guerra. Abbiamo subito una sconfitta? No, no, a Dio piacendo, no. Abbiamo avuto una vittoria, allora. Preparatevi. Il re è vostro nemico. Proseguite. Su, avanti. Che ha fatto il mio nemico? È morto. Morto? E come si è permesso di morire sui due piedi? Sarà morto perché era vecchio, maestà. Vecchio? Meno vecchio di me. Forse è morto per una disgrazia, allora. Sì, ma perché dovrebbe finire la guerra? Chi guiderà le sue milizie? Il figlio Romualdo, perché gli è nato a lui un maschio. Ma sarà un bambino in fasce. In fasce. Gli anni passano per tutti, mio caro. Mica solo per noi. Ormai Romualdo deve essere giunto alla sua 20ª primavera. È un giovane forte, valoroso. Suo padre l'ha tenuto lontano dalla guerra e l'ha mandato in terre lontane ad apprendere nuove tecniche di combattimento. Nuove strategie. Ora ha con sé sempre al suo fianco due prodi guerrieri di un paese straniero, Ivaldo e Cataldo. Questi due sono abili e intelligenti come lui. E quindi adesso, invece di avere di fronte un solo comandante nemico, ne abbiamo addirittura tre. Non è un'armatura, è una trappola. No, sire, non lo fate. È l'armatura di vostro padre. Rappresenta la tradizione. Le tradizioni cambiano. E questa cambia da subito. È un sacrilegio. Nessuno più. D'ora in avanti si ingabbierà dentro questa ferraglia. Ivaldo! Cataldo! Dove siete? Qui, vostra maestà. Sempre ai vostri ordini, sire. Liberatemi da questa roba. Subitissimo, sire. Sarà fatto in un momento, vostra maestà. Guai a voi se continuate ad affibbiarmi questi assurdi appellativi. Capito, maestà. E basta con il ridere. Ho appena sepolto mio padre. Certo, ma guarda le facce di quei dignitari, Romualdo. E se le guardi, ridi anche tu. Povero cavallo. Come hai sopportato il suo peso? Si dice che sotto di lui ne siano morti più di 1000 in battaglia. Combatterò diversamente io. Non mi servono le corazze. Questo braccio e questa spada saranno le mie armi.
Prendi due spighe. Ecco. Eh no, non va bene. Su, rialzati. Devono essere lunghi uguali gli steli. Ma... libera un colpo netto, preciso, non dei fendenti a caso. Ma questa spada è pesante. Non è la spada che è pesante, è il tuo braccio. Ma se non vuoi continuare, non importa. In fondo sei tu che volevi che ti iniziassi all'uso delle armi. Una spada è sprecata come falce. Io voglio imparare a combattere. Non discutere. Questo campo va mietuto prima del tramonto. Il nemico è ogni pianticella di grano. Su, riprova. Ma in un duello non basta menar colpi, non è vero? Vuoi provare? Contro chi? Posso sfidarti io. Prendi la spada. In guardia. Non si ferma a tuo piacimento. E io come posso colpirlo? Se è invisibile. Prima di imparare a colpire, devi imparare a difenderti. Dov'è finito? È scomparso. Attenta, guardati alle spalle. Solo imparando a difenderti imparerai a combattere. Il pane sia donato due volte al giorno. Non è possibile, Romualdo. La farina è scarsa. Con gli uomini in guerra nessuno più coltiva i campi. Sarà la carestia. A meno che... la guerra finisca. Ma cos'è un re senza guerra? Non è la mia guerra. Che gusto c'è a fare una guerra di cui non capisci il motivo? E il popolo è stremato. È un modo soltanto di finire una guerra.
vincerla. E per vincerla bisogna combatterla. Amati sudditi, ascoltatemi. Ascoltate il vostro re e le sue decisioni. Questa guerra dura da troppo e io voglio che abbia fine. Sfiderò il più forte cavaliere nemico a singolar tenzone. Il vincitore non avrà vinto un duello, bensì la guerra. La tua mano e la corda sono una cosa sola. L'arco è il prolungamento di te e la freccia un messaggio che devi inviare il più lontano possibile. Se non riesci, non conta. L'importante è provare. Tira di più, di più, di più. Fermo, Romualdo. Non oltrepassare la collina. Sono sul mio territorio. Sì, ma al di là di quel colle è territorio nemico. Non preoccuparti. Scegli un bersaglio. Miro a uno di questi alberi. Troppo vicino. Manda la freccia oltre la collina. Colpisci il sole. Ma è impossibile. Sono impossibili le cose non intraprese. Mira al sole e tira. Non riuscirò mai a raggiungerlo. Questo lo potrai dire dopo averci provato. Metti al bando la parola impossibile, Fantaghirò. Tendi di più. Di più. Con tutte le tue forze. Ancora di più. Scocca! Calmo! Calmo! Seguiamo! Fermati! Fermati! Romualdo, non puoi andare da quella parte! È territorio nemico! Aspettaci, Romualdo! Ma dove vai? Fermati! Ferma, Romualdo! Svelta, a cavallo. Non devono vedere. Corri a nasconderti. No, aspetta. Non devi aver paura. Ti prego, fermati, non scappare. Dove sei? Chi sei? Non fuggire! No, presa. E se non ci fossi stato io, eh?
Che cercate, cavaliere, nel mio bosco? Non sapevo che vi appartenesse, signora. Sono lo spirito che lo protegge. E non gradisco che voi abbattiate con la spada i rami che custodiscono il mio segreto. Domando perdono. Cercavo una giovane. Colei che cercate aveva forse un arco, delle frecce e... E splendidi occhi. E lunghi capelli castani. È quanto ho potuto vedere. La ragazza che voi avete visto non è del vostro mondo. È una ninfa del lago. Ma gridava come un essere umano. Cavaliere, esprimeva dolore per essere stata sorpresa da occhi mortali. Vi prego, lasciate il bosco. Anch'io soffro se mi trattengo con voi umani. Andate. Ma quegli occhi... Cercateli in un volto di donna, fuori tra i vostri simili. Quando li avrete trovati, avrete trovato l'amore. Su, andate. E non riferite a nessuno ciò che avete visto qui. Niente. Nessuno. Non ho trovato nessuno. È meglio che torniamo al castello. Sì. Preparerò un'ambasciata per il re nemico. Muoviti ora. Aggrappati alle mie radici. Forza. Ho capito. Ti aiuto io. Ci sei? Grazie. Su. Coraggio. Grazie. Grazie. Se non fosse per voi, sarei forse precipitata. Oh. E il cavaliere bianco? È dovuto andar via, ma prima ha ricondotto qua il tuo cavallo. Lo ritroverò. È inutile. È partito per sempre. È il mio maestro. E stavo imparando così bene. Mi ha detto che puoi continuare da sola. Ma io su molte cose non so ancora abbastanza. Mi ha detto che ora sai come si fa ad imparare. E sbagli se speri di arrivare ad eccellere in tutto in breve tempo. Devi imparare dalla vita piano piano. Perché ha parlato con voi? Lo conoscevate? Siamo buoni amici, da sempre. Lui era l'unico al mondo a volermi bene, a occuparsi di me. Mi sentivo amata, protetta. Da nessun altro avevo avuto affetto. Non piangere, Fantaghirò. Non è il momento di lasciarsi andare alle lacrime. Non sei sola, hai te stessa. Adesso devi ritornare al castello e affrontare la vita. Ma io non mi sento preparata. Allora non ti è servito a niente l'insegnamento del cavaliere bianco. È come se tu non l'avessi mai incontrato. No. Ho imparato a combattere. Ad aver fiducia in me stessa. A comunicare col mondo che mi attorna. A sapere ciò che voglio. Allora va. Sei pronta a superare qualsiasi impedimento. Fa quello che ti senti di fare e vedrai che non sarai mai sola.
Non so chi voi siate, ma vi ringrazio. Se rivedeste il Cavaliere Bianco, ditegli che non ha perso il suo tempo. Addio! No, addio, Fantaghirò. Arrivederci. E presto. Quanto pensi che rimarranno? Oh, credo un'ora più o meno. Mia cara, è troppo poco un'ora per far sfoggio dei valori che hai dentro. La bellezza spiana la via al matrimonio. Comunque, tu speri che sia bello, vero? Il tuo promesso. La speranza spiana la via che porta alla delusione, cara sorella. Ma coltivare un sogno fa bene al cuore. Io il mio me l'immagino biondo, con gli occhi color pervinca e bello alto. Io preferisco un marito intelligente, gentile e insieme forte, forte moralmente. Le loro altezze, i principi di Assabel. Ma certo, sì. Io, aspetta, Isabel di Assabel, sottinteso principe di vorrei che... Ma che vorrei? Oh, sì. Vorrei che voleste munificamente concedermi la mano di vostra figlia... Come diavolo si chiama? Caterina! La mia memoria è uno schifo. Caterina? Dico bene Caterina? Sì. Assoboy, principe di Assabel, solennemente vi chiedo la mano di vostra figlia Carolina. A proposito di speranze mal riposte. Ti prego, non adesso. Oh mio Dio, il tuo vestito. Forse è meglio se muoio soffocata. Ussobul, principe di Assabel. Formalmente vi domando in moglie vostra figlia Fantaghirò. Le principesse e il re sono altamente onorati della proposta. Figliole, dico bene... Spero, principe Isabel, di meritare la vostra preferenza e di avere in voi un buon marito e soprattutto un prode comandante delle milizie del mio caro padre. Non è usurpata la vostra fama, come dire, di saggezza. Sbrigati! Mi occorreva... sì... Una moglie savia e intelligente. Sbrigati! Con sollievo rimarrò come Sbrigati! Sempre stupido. Ma senza danno perché che sia. Si favoleggia della vostra bellezza.
ma essa supera ancora la più ardita fantasia. Non vedo l'ora di condurvi ad Assabel e di cospargervi di baci. Oh, grazie, principe Ossobol. Tienti su. E pensare che quest'oggi non ho il mio aspetto migliore. Le voci che ho colto su vostra figlia Fantaghirò me la descrivono ribelle e selvaggia. Le donne ribelli mi piacciono perché domarle è il mio passatempo. Ah, sì? Dov'è la frusta, principe? Non si fa il domatore senza. Fantaghirò, così ti presenti a corte, conciata in quel modo? Padre, a sua altezza non importa il mio aspetto, ma la mia indole ribelle. Deluderlo sarebbe perfidia pura. Cosa vi diverte, bene amata? Innanzitutto, non chiamatemi bene amata. Quanto alla domanda, ridevo confusa per il ritardo. Ma ora che vi vedo, di colpo la confusione mi è passata perché non vi sposo. Non vi piaccio. Tutto sommato, non siete male. Ma le mie povere sorelle non tollero che sposino un idiota e un mostro. Non vorrete buttarvi in pasta quei due? Fantaghirò, fa silenzio! Principe Ossobul, la sua è astuzia femminile. Voi avete detto che la moglie ribelle fa al caso vostro. Costei è molto peggio che ribelle. È sfrontata e insultante. Voi avete insultato noi. E come? Le vostre proposte di matrimonio offendono il mio spirito ribelle, la sua intelligenza e la sua bellezza. Restituiteci gli anelli! Fantaghirò, da questo momento vivrai nelle cucine come un umile sguattero al lavapiatto. Fuori di qua! Ecco la nuova sguattera. Che abbia le mansioni più ingrate. Tutto, piuttosto che imparare a cucinare. Ti terrò gli occhi addosso, principessa. E se non vorrai cucinare, finirai cucinata. Dritta in pentola, con le oche. Intanto a mozzargli il capo. Svegliati! Al tuo posto non lo farei. Ma perché? Hai mai visto un'oca parlante? No. E allora? E non è sufficiente a salvarmi la vita. Sai, ci sono altre oche che non meritano i riguardi dovuti a me. Inoltre, io sono specializzata nel dare buoni consigli. Comincia subito. Come faccio a tenere a bada quella megera se non ti ammazzo? È facile. Cerca, dietro la stia ci sono altre oche su cui è già caduta la mannaia. Dalle quelle. Mm-hmm. Intanto... Ma dopo quelle che faccio? Ah, non ci devi pensare. Tanto tu non ci rimarrai in questo brutto postaccio, te lo assicuro. Romualdo! Romualdo, dove sei? Che fai? Giochi a nasconderti? Quella freccia scoccata chissà da dove l'ha intontito. Oh, andiamo.
Vedrai che prima o poi tornerà al castello. Dov'è il tuo bel cavaliere, eh? Che cosa fai su quell'albero, Romualdo? Hai mai amato, tu? Certo. E non una volta sola, tante. Davvero? E che cosa si prova? Come posso spiegartelo? Non è semplice, a me piacciono tutte. Ma mi innamoro sempre, giuro. Io parlo di un amore assoluto, che ti impedisce qualunque altro pensiero, che ti lascia spossato, privo della tua volontà, e ti fa girovagare senza una meta. Con lo sguardo da ebete. Esattamente. Ma come lo sai? Basta guardarti. Ti sei innamorato, eh? Sì. E di chi? Non lo so. Non so chi sia. Ma come fai a non saperlo? Avrà un nome. Le avrai parlato, saprai qualcosa. No. Allora l'hai sognata. No. Ma spero di sognarla questa notte. Senti, io non so che cosa ti sia successo in quel bosco, ma non è il momento di pensare all'amore. C'è una guerra che ci aspetta. Guerra? Non è una guerra. È un duello. Manda l'ambasciata al re nemico, con la sfida al suo campione. Sarà fatto. Shh, è lui? Sì. Eccolo. Zitto. Vieni a fagiolo un altro po' di denaro. Vuoi tacere? Signoria illustrissima. Signor generalissimo. Comandate. Il re ha testé ricevuto un'ambasciata dal re nemico Romualdo, il quale propone un duello finale tra lui e un campione delle nostre armi. Ma la guerra non deve finire. Quando il re sarà qui, da voi verrà dissuaso ad accettare la sfida. Gli indovini! Dove diavolo sono gli indovini? Qua, siamo qua. Eccomi, maestà. Sgombreranno il vostro animo dai dubbi. Maestà? Sì, re. Un'oca, un'oca! Dammi un'altra oca! E svetta! Le oche morte sono finite. Come faccio? Vai in camera del re tuo padre, ficcati sotto il letto e resta lì buona buona tutto orecchi. Ma da qua come esco? Vieni dietro a me. Svatela, dov'è l'oca? Dov'è? Dov'è? Muoviti! Corri, corri! Che dicono le sacre pietre? 4, 2, 4, stupido. Allora, che dicono? I miei sassi dicono che nel vostro esercito, sire, non c'è nessun campione che sia all'altezza del giovane Romualdo. Ma... allora io sarò il campione? No, sire. I colori della fiamma dicono che se accetterete la sfida perderete. E il vostro popolo diventerà schiavo dell'abborrito Romualdo. No! No, no! Sarebbe la rovina! Balordi! Oca! Non c'è più pericolo! Non ti devi nascondere! Non lasciarmi sola.
Vieni fuori, ma dove sei? Non ti preoccupare per me. Vai in camera del re, Fantaghiro. Sì, come ti ho detto, in cucina. Non mi cercare più adesso. Nasconditi dove ti ho detto. Sta tranquilla che ci rivedremo. Va, corri. Non perdere la tua grande occasione. Buone notizie, sire! Se voi continuate la guerra e non accettate la sfida, prima o poi vincerete. Avete udito, sire? Dobbiamo continuare la guerra. No! Re Romualdo ha ragione. Bisogna che la pace venga a porre fine alle sofferenze del popolo. La sua proposta è giusta e leale. Che cosa volete? Una sconfitta ignominiosa? Non date ascolto al responso dei veggenti! Sire! Non li ho sentiti tutti ancora! Mi manca un responso! E l'avrò! Strega bianca! Dove sei? Perché non sei tornata da me? Il silenzio è la tua vendetta perché io non volli crederti? Che cosa devo fare perché tu ritorni? Parlami! Tu non hai mai mentito! Sono pronto a obbedire ai tuoi voleri! Vieni a parlarmi! Se non lo vuoi fare per me, fallo per le mie figliuole. Per il mio popolo. Il tuo popolo. Parla, ti prego. Parla! Parla, strega! Tu mi hai interpellata, invocata con animo pentito. Ecco la mia predizione. Tu accetterai la sfida di Romualdo. Ma bada, ricordati, solo la tua progenie vincerà. Solo la tua progenie vincerà. Solo la tua progenie vincerà. Ricordati, solo la tua progenie vincerà. Ecco la mia predizione. Ma come? Ma io ho delle figlie. Figlie femmine. No, Fantaghiro, ragiona. Noi siamo donne, è semplicemente assurdo. Vedere i morti, tutto quel sangue. E pensa al fango. Sappiamo ricamare, cucire, fare cose di questo genere, non combattere. E chi altri può venirgli in aiuto? Nostro padre è di noi che ha bisogno. Di figli è solo noi. Tre figlie femmine. Forse alludeva a un nipote la predizione.
Questo mi sentirei di farlo. Su, sveglia, Carolina. Non c'è tempo di fabbricare nipotini. La sfida è adesso. Sì, hai ragione. Lo riconosco. Ci andrò io, come figlia maggiore. E se hanno profetizzato che la vittoria in duello sarà mia, farò in modo di vincere. Sì, è la cosa più ragionevole, Caterina. Io concordo in pieno. Se una volontà superiore lo impone, non resta che obbedire. Ci andremo tutte. La profezia diceva progenie, non primogenita. Perciò chissà quale di noi tre l'ha prescelta. E se fossi tu? E manderei una di voi al duello. A battersi contro un uomo e a batterlo. A sfidare un guerriero. Noi non saremo forti come gli uomini, ma la predizione è chiara. Re Romualdo verrà battuto dalla vostra progenie. Sì. Però una progenie femminile non va normalmente in guerra. Non avete la forza dell'uomo e tantomeno il coraggio. A coraggio non temiamo paragoni. Siamo superiori, anzi. E ve lo dimostro subito. Fatelo! Oh no, i tuoi splendidi capelli. Sei diventata matta. Che significa questo? Che se ho avuto il coraggio di sacrificare la mia bellezza, è doveroso che voi l'abbiate per obbedire alla strega bianca. Se il volere della strega bianca coincide col tuo, si piega anche il mio. Evviva! Applaudo la vostra decisione. A un patto, però. Nessuno dovrà sapere che i miei campioni sono fanciulle. Solo il generale farà eccezione. Ma per gli altri, per chiunque altro intendo, i nostri soldati, il nostro popolo, il nemico, voi sarete guerrieri ingaggiati in paesi lontani. Così mi darà un po' meno fastidio tutta questa ferraglia. Che offesa alla bellezza nascondere i capelli dentro un elmo. I miei, che sono così biondi, non starebbero bene sul nero dell'armatura. No, niente affatto. Sciocca. Ma vuoi che l'avversario si accorga subito con chi ha a che fare? E ti acchiappi per la tua bella criniera. Per poi trafiggerti la gola. E che diavolo è questo? Ovatta, l'armatura mi sciupa la pelle. Guardati piuttosto dalla lama del tuo avversario. D'ora in poi non voglio più vedere arnesi da cucito. Di un solo filo ti puoi occupare. Quello della spada. È venuta l'ora di porre fine alla guerra. Re Romualdo del regno nemico ha sfidato a duello un nostro campione. Il vincitore di questo duello sarà anche il vincitore del nostro conflitto. Noi abbiamo accolto la sfida. Ma, è un ma, il re Romualdo non si è logorato in questa guerra. Giunge fresco e pieno di energia. E io non mi sento di far scendere in campo un nostro campione, per gagliardo e prode che sia, ma pur sempre reduce da mille battaglie e duramente provato. Pertanto,
essendosi offerti al compito tre valorosi stranieri, ho affidato a loro la difesa della bandiera. Essi si batteranno fino alla vittoria per la salvezza del regno e di noi tutti. Diamo ai tre campioni il nostro benvenuto. Entra il primo campione, cavaliere di Soriano. Per volere di mio padre e del mio popolo. Entra il secondo campione, barone di Levriere. Per volere di mia sorella. E se riesco a cavarmela è un miracolo. Terzo campione, Conte di Valdoca. Ehi, tocca a te. Come ci avevi pensato? Mi deludi, sai. Cosa dici? Oggi è il più bel giorno da quando sono nata, giuro. Esagerata. Cosa abbia poi di bello la guerra? Sarò un'oca, ma questo non lo capisco. Verso la vittoria. La voglio e l'otterrò.